Ecco, a stora qui non tagliaste è l'ora di giocare, perché è l'ora? Don Parà. È l'ora di... Isa Bianconi. Quale giochiamo insieme? Saluto a tutti, buonasera, ringrazio di essere con noi, non taglia stella, è ora di giocare qui, Sabi Antoni che la gioca con noi e la gioca due belle squadre d'artisti stasera, Puletti Sciaccamana, la squadra Studiante, Maxime Rico-Verileschi, Elian Ventre, Jean-Noël Giuli, on peut les applaudir. Studiante cosa è? Studiante è la serie che passa in via Stella e siamo tre commedianti di questa serie realizzata da Battista Agostini Croce. Una serie seria. Seria, sì. Non si ride mica. No, mai. No, intellettuale. Yeah. Dunque fatti scemi alla televisione. Yeah. A pennuccia. Ciole. E sapete cosa? Fatteve e ti la gioca contro altri artisti. L'associo sviluppo artistico Mido Muziotti avec Pierre Ceruti et Domenico Agostini. Puletti Sciaccamana, on peut les applaudir, merci d'être là. Allora, Pietro, se una sapete appassionato di eccetera, no, sono bene di no, ci va a dire, ci va lì. Mido canta. E canta, Pietro di no, ma Mido canta. E Mido ha due dischi. Dischi di... Un disque qui sortira avec Cetera Voix et un autre disque avec ma voix, mais également l'instrument du monde, on va dire. Voilà. Instrument du monde, perché tu hai detto di no, Petro eccetera, non è mica un strumento anziano, si può giocare al rock, si può giocare al jazz. Giusto, dai stretta, vero o no? Sì, boh. Vero o no? Se tu vuoi. E ti la gioca con noi ben intese, ma non si può mica giocare se non c'è mica messa bientona. Me, Patrizia, che da cieca, salute! Allez, appena di musica, giochiamo a raffica. A raffica, sei domande, più o meno facile, ci le rispondo il più presto possibile. Ascoltate la domanda, se hai la risposta, paffa, je pitch, je réponds. C'est simple. La risposta è buona, pigliate 20 punti, e poi se vi sbagliate. Ecco, prima domanda. Come si chiama sul romanzo scritto in 24 episodi da Charles Dickens, in quale si conta la storia di un orfano straziato, ingiuliato? Studiante. Oliver Twist. Oliver Twist. Yeah. C'est pas la danse, c'est le personnage, c'est la bonne réponse. Bravo. Seconda domanda. Quanto volte si è maritato Napoleone Bonaparte? Fine. 2 volte. Allez. 2 volte. Risposta buona, bravi. Chi è, ascoltate, chi è Savesta, chi celebra Homo 50 giorni dopo le Pasque? Une fête qu'on célèbre 50 jours après Pâques. C'est... Alors, A San Giovanni. a San Giovanni. Dopo Pasqua, 50 giorni e... Pentecosti. Pentecoste, esige in a Pasqua Rossa. A Pasqua in Rossa certi di no. luoghi. Allez, attenti. Chi popolo aveva regato i calzi di vigna in Corsica? I Romani. I Romani? No, giusto les accanto. Romani. No, giusto accanto. I Grechi. Cioè che ci hanno portato vino. I greci, oui, hanno portato parecchie varietà d'alivi di noi, dunque...
E dopo in Romagna hanno evitato non tastavi qui. Si desigur. Ecco. Io sono sicuro. Temo l'autore, hanno campato a stepica qui, allora, Zapparani Eli. E Zapparani. poi io so, dunque sono qui apposta, sono a Ligueo. Sapienton. mica. Sapienton. Vas-y, va discuter maintenant. Un'altra domanda. Come si chiama un museo più conosciuto di Firenze? Le musée le plus connu de Florence. Les Uffizi. Alors, mi dite? Les Uffizi. Uffizi, appigliamo, la galleria galleria degli degli Uffizi. Uffizi. Degli Uffizi. C'è la conoscenza qui, bravo. Non, hein? Degli Uffizi, no. On voulait leur laisser celle-là. Ah, voilà. C'est fair play, c'est gentil. L'ultima domanda di Sarafika. Bon, trovate una particolarità comune tra la statua di libertà di New York e quella di Arrighi di Casanova in corti. Chi ha particolarità comune? Tous les deux, ils sont pareils. Arsanu te due ou Pareil. Rachu diritto. Non, No. non, c'est pas, c'est Eiffel qui. Tout ça. Mais c'est parce que j'ai peur. C'est Eiffel. Eiffel, Non, c'est café à l'intérieur, non, je suis. Eiffel della Statua della Libertà, oui. Ma... Bon, non, potremmo mica accettare la risposta Inso, che also, chi era Bartoli. lui stesso maestro, scultore. Bartoli. Ah. Si Bartoldi. desigur. Allora, E si musico. Taeti 20 punti. No. Beh, e 40 punti, siete in testa per Rawa. Bravi. On l'a pas fait exprès. E dunque, pianamente beh, e mura giocare anche a varia via. A varia via, una domanda e 3 risposte possibili. Rispondete bene. Pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, io vi faccio una domanda e poi Patrizia 3 proposte, pigliate tutto il tempo di riflettere appena e mi fate a vostra risposta. Ecco, ci siamo e mi da cominciare. Anche tu studente, che siete secondi per ora, Anche questa prima domanda. Allora, che armi sono state aggiustate a Nantes a bandiera a corsa in 1794 tra? Allora, tra l'arme di Re d'Inghilterra, l'arme di Genova o l'arme di rivoluzione francese? Quelles armes, 1794, hein? 760. quelles armes ont été ajoutées en 1794 sur le drapeau corse? Les Français. E passato Bonteno. Il n'y a pas. Allora, chi dite? Allez, una risposta. Les Français. Hai capito che all'epoca ci sentiamo con i francesi, meglio che ora. E dunque, no, erano gli inglesi. no. Un reame anglo-corso, che è durato 2 anni, da 1794 al 96, e si sa chi Paoli aveva scelto gli inglesi, all'epoca c'era la guerra tra francesi e inglesi, si sa di noi che Paoli dopo si è esiliato in Inghilterra. Je vous l'avais dit. Dunque, un reame anglo-corso N'écoute esiste anche questo. Può s'imposer. Ah ouais. Può s'imposer. Allez, tocca a voi di rispondere. Per che film Coluche ha ottenuto il César di più buon attore? Tra. Aspettate, Aspettate, Pontin. Ciao, Le Pontin. suspense. ma Le figli. Ciao, suspense. Pontin. Oh. Bon, ben allora, cosa faccio? E proposte ne Bah, va no, giù più, fate- vale mica fate le bene. buone. C'era 2 heures moins le quart avant Jésus-Christ, c'era Banzai e poi c'era Ciao Pantin. Ciao, Pontin. E Ciao, Pontin. Claude Berry, D'autres choses. 1983. Alors, qual era un realizzatore dunque ha interpretato? Domenico Antone Voilà, Calzarelli. Ah, bene di dire. A Patrizia, Va Claude dire Berry. previsto. Claude Enfin. Berry. Ça va, Claude ça Berry. va. Un vormai. Allez, tocca a voi di giocare. Chi componitore italiano ha visto il suo nome scritto a Nantes ai muri di Milan durante la guerra d'indipendenza in 1860? Allora, 2000. Diera, Giacomo Puccini, Giuseppe Verdi o Gioacchino Rossini.
Moi j'aimais bien Verdi. Moi aussi, Verdi, ça marche. De toute façon, Fabien, on sait pas. Mais pourquoi t'appuyer là? C'est un Non serve a nulla, c'est un baou, il fait appuyer là. Reste a Faut le caresser alors. Ce l'ha da una risposta dredre, di tutta maniera. Puccini, Verdi o Rossini? Verdi. Verdi. So Sapientoni, ecco, la risposta è buona. Allora, perché, sapete perché chi si basa all'epica in Italia? Ça passe mal. Siamo in tempo di un risorgimento. E allora, Nantaimur ha scritto Vevi e Verdi, tutto attaccato. Dunque, in omaggio, bella sicura, a un punidore, ma in omaggio all'idea di un risorgimento, guardiamo, se noi abbiamo Gabi, Verdi diede l'anagramma di Vittorio Emanuele, re d'Italia. Ecco. Ecco. Ma sappiani, e più. A Sapientona di Patrizia, pulete sciaccamanà con tutto, Allez. Il t'a futé, là. Chi santa protegge Calinzana tra... Allora, a Santa Calzaninca, Santa Lioda, Santa Aristiudina, o Santa Aristiuda o Santa Maria. Santa Restitudine. Ouais. Santa Restitudine. Di Galenza. C'est chissà qui, Santa Aristiudina di Buona Galenzana. Venerata assai, Dunque, sappiamo che è una santa martire scavata in 303 e che l'hanno ridrovato in Calinzana o so sarcofaggio, dunque eso osse dentro, in 1951 e da poi dunque si sa che è assai onorata e pare che Sant'Aristiudine ha prodotto i garzaninchi da besta non so quando, ma ha sempre invidiato un antasto paese. Ecco, e la squadra di La Torre di Studiante. Avete 20 punti. Ça va. Il y a eu pire. E lo sviluppo artistico siete in testa con 100 punti, bravi. Innanzi di continuare, giusto un piccolo saluto. C'è tutta una squadra di UBTS, SN, système numérique. Ils sont par là, ils sont un peu dans le public. Merci d'être là. Et c'è di nuovo una bella squadra con noi. Voglio salutare. C'est avec plaisir que je les salue. De temps en temps, ils passent nous voir et on les aime bien. Un petit clin d'œil à Casatoia. Vous êtes là. Merci d'être là. Merci de participer. E noi continuiamo e giochiamo a trappola. Avete preparato una domanda assai difficile, già una trappola. Bon, se rispondete bene, un caschetto mica in questa trappola, pigliate 40 punti e poi se li si sbagliano, chi ha scritto la domanda piglia 20 punti. Voilà. Donc c'est du gagnant-gagnant ou du perdant-perdant. E ora cominciamo con Studiante, parce que vous êtes juste un tout petit peu derrière. À peine. Oui. Da tutte le buste in faccia. Andate a giocare con là allora? Ils sont meilleurs. Pas fou. Eh oui, il y a una trappola. Storia. Ça, c'est juste pour faire peur. Storia. Allora, quanto tempo ha durato la guerra di 100 anni? La logique. 120, je pense, non? 100 et quelques. Ouais. Non? Si beau. Je pense 120. Giughiamo mica. La logique, vous... Lingua aiatta. Alors, c'est quoi Dice 120 giorni. 120 giorni. Non. Tenuti. La guerra di 100 anni. 120 ans. Su questo è bravo. 120. Regarde. Il a pas compris encore. C'est une grande première. D'habitude, c'est le public qui souffre. Là, c'est l'équipe adverse. C'est pas 100 C'è ans. qualcosa che mi è scappato. Quanto butto via? Va di là da qui una C'est pas stondetta. 120 ans. Alors, c'était hier
Bon, la guerra tra i francesi e gli inglesi, chiamata guerra di 100 anni, ha cominciato in un 1337 e si compie in un 1453, tac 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 tac, 116. Mauvaise réponse. J'y étais, 120. 120. 120, c'était 116. A été preso 8 punti, ecco. Bravo. Voilà. Ça sonne pas ça, hein. Dietro una trappola. Bon, pas juste 116, 120. Bon, avete capito che a Petro gli piace eccetera e altri strumenti, eccetera, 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 eccetera. Ouais, allora. Dunque mi parla di Eccetera. perspicace. Eh Attenti. Qual era Stefano Allegrini? Voilà. Un joueur de eccetera. Ça. Attenzione ai drappole. C'est pas le coiffeur sur le boulevard. Qual era Stefano che dei Allegrini? Ah, appuie. Fatti rimarcare, Arista, t'as pas déjà attaqué. Arista. Le coiffeur du boulevard. Oh, caccia di compretevi uno. Allora, chi rispondite? Tira un coiffore non t'ha boulevard di Bastiglia. Ah, può darsi, ma no, può darsi. No, ma esiste, Reggio, Ouais. il bilucchiere in Bastiglia Allegrini. Oui, mais Tutto il mondo lo parchi conosce. mica. Ma non su chi va a dire. Allora hanno vinto. Se No, era Diego- fuori, era fuori, C'era un giorno studente che suonava di. Eccetera. Voilà. Vous a aidé, hein. Anche un poco druade. Ma ouais, coiffore. Infatti E che è diventato bilucchiere. Ecco. No, ma di quello. Ah, avete 40 punti. Ça migliore, 120. Pa l'associo sviluppo artistico, siete sempre in testa lì. Giochiamo a Chapacap. Chapacap. 5 indices, une énigme. Ci ho le trois. Un bel più corso. Stasera ci ho le trois un bel più corso. Dunque ascoltate gli indizi, se trovate subito pigliate 60 punti, poi dopo a ogni indizio vi facciamo 10 punti. Allora, il primo indizio mi sono stabilito in Corsica e a un neolitico e mi ci sono trovato, dunque ci sono stato. Beccio e gorso, di un eulitico. E chi si è firmato qui perché non ci si trovava. Ecco. Se ti hai un'idea, allora un altro indizio con Allez, Patrizia. continuiamo. A Giugugini, Sardegna. E quando mi sento solo, sa fa che in banda. Di un stantare, ma un nome. Se ti hai un'idea, La première pure di femme. parla. La première femme corse. Si des umeri, No, un nemico consumere, dunque. Di una onna. Di una onna. Mica un uomo. Non so. Di la prima una. Allora, un orsa. altro indizio, Ma un nome. un tema né caldo né freddo, ma quando uso all'hotel mi piace a essere coperto a oro. Coberto. A oro. J'aime comme couvre d'or. Puis ça cuit pas trop mal. Alors, Ça ne dit rien. on vous entend pas là. Là, tu peux appuyer. Bah, c'est le principe des jeux de télévision. En général, c'est les candidats qui jouent. Enfin, Ah bon? Allora, continuiamo. In 1995 sono stato costretta a starmi in Bavella e per un monteggino di nu che qua su o manco ni mi può disturbare. 1955, assigné à résidence à Baville. No, 1995. 95. Laurent. 95, ouais. Et dans le massif du Cinto. On n'a même pas le droit de le déranger là-bas. C'était une idée. Petro. À Mouvre. On écoute derrière. Hein. E vieni ridite che la risposta è buona.
Allora, l'ultimo indizio di Eraghi, un gruppo celebre di cantarini, ma hanno fatto girare il mondo, sono i Muvrini, ben inteso. I Muvrini che hanno scelto il suo nome di Beto a suo simbolo che è a Mouvre, simbolo di libertà per la nostra montagna corsa. Si sa che è giunto qui con l'uomo, ce n'è poco presso di 600 animali si trovano in Corsica, è giunto con l'uomo e dopo si è salvato di guido. Dunque, oggi è un animale brudetto, è un animale che noi teniamo assai, che è un simbolo della nostra libertà. Ecco, dunque, tête sempre 40 punti. C'est bien. C'est pas catastrophique. Ma se ti sembri in testa, 150 punti per ora se ti Sabientoni. Ma parchi mica. Tutto può scambiare qua gata cieca, parchi mica. Allez, giù. Dunque, abbiamo la giocare con la rete, ogni risposta è buona, 10 punti, se vi sbagliate, vi cacciamo 10 punti, poi regaliamo. Vous, c'est pas le moment, c'est pas le moment. Dunque, voglio il titolo e il gruppo che canta, ascoltate. Petro, I Diamadialesi scrive. i Diamadialesi, il nuovo campa. Nous nous comparons. Oui, ben non. Ouais, i punti in più. Un pochino. Ouais, la generosità, bah. Allez, vada a piacere questa qui, ascoltate. Allora, Petro, Tu en feras les points là. The Spice Girl. Le titre. C'est Spice Girl. I do anyone I want. Do I what I want. want. I do what I want. I do what you want. I do what you want. Dici come il titolo di era Wannabe. L'hanno scambiata allora. Hanno scambiato tutti. Scusatemi, di l'accento con passa amica. Dunque, Regali. Encore 9 fois, j'ai calculé. voglio il titolo e il cantatore, a parte dall'intro, bon, sa canzone tutto il mondo la conosce. On écoute juste l'intro. L'intro, ascoltate. Allez, d'entrée. Allez, Petro. Renault Miss Maggie. Renaud, Miss Maggie. Risposta buona. Allez, mi piace assai questa canzone, ascoltate. Vieni via di qui. Ça va. Il est chaud. Allez, Paolo Conte. Paolo vieni, Conte. vieni. Via con me. via con me, risposta è buona. Studiante, potete vincere? Oui, on joue là. No, se voi volete. Allora, ditemi allez, il titolo e il cantatore. Può essere un cuvi. Tino Rossi, Paola. Ah, Kassai. Non, c'est pas ça, c'était Vieni. Aïe. Facile ça. Conoscete Spisacchio o no? Vieni. Quantunque. Canzone di Vincent Scotto. Di Vincent Scotto. Bella sicura. Dunque, ascoltate sta affare qui. Asapi. Attenti a voir. Happy, Pharrell Williams. Happy. C'est ça. C'est la bonne réponse. Allora. Oh, Tani, 80 punti. Vabbè. Bravo. Coga rigulada. Ma siete sempre in testa. I nostri sabientoni di stasera sono a squadra di la Socio Sviluppo Artistico e dunque regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali.
L'altri sanno da Pudelica, una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco, allora, salutiamo le due squadre, studianti, dunque, Davide non via stella per farsi due risi, ben intese, poi la musica con cui Petro e Midò, due dischetti, poi tutti quelli a chi gli piacciono, eccetera, di sicuro c'è ancora da essere un libro. Allora, potete sciacamare i nostri sabientoni di stasera, e un saluto di nuovo al pubblico e Patrizia, saluto! Buonasera a tutti. Da qui una scondetta, l'informazione, non via stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, sempre non via stella. Ciao!